Nooo! Non è possibile, nooo! Prigioniero del tempo di nuovo! La macchina risucchia tempo è esplosa! L'abbiamo scampata bella! Dammi la maschera! Mi serve per dominare il mondo! Dai! E' difficile dire che cosa sia successo ai nostri nemici, ma dubito che li vedremo per un bel pezzo! Nooo! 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 Nooo!